Non è amore, ma in che misura è mia colpa il non fare dei miei affetti amore? Molta colpa, sia pure se potrei d'una pazza purezza, d'una cieca pietà, vivere giorno per giorno, dare scandalo di mitezza, ma la violenza in cui mi frastorno, dei sensi, dell'intelletto, da anni, era la sola strada. Intorno a me, alle origini, c'era degli inganni istituiti, delle dovute illusioni, solo la lingua. Che i primi affanni di un bambino, le preumane passioni, già impure, non esprimeva. E poi, quando adolescente nella nazione conobbi altro che non fosse la gioia del vivere infantile, in una patria provinciale, ma per me assoluta, eroica, fu l'anarchia. Nella nuova e già grama borghesia d'una provincia senza purezza. Il primo apparire dell'Europa fu per me apprendistato all'uso più puro dell'espressione, che la scarsezza della fede d'una classe morente risarcisse con la follia e i topoi dell'eleganza. Fosse l'indicente chiarezza d'una lingua che evidenzia la volontà a non essere incosciente e la cosciente volontà a sussistere nel privilegio e nella libertà che per grazia appartengono allo stile. Mi alzo con le palpebre infuocate. La fanciullezza smorta nella barba cresciuta nel sonno, nella carne smagherita si fissa con la luce fusa nei miei occhi riarsi. Finisco così nel buio incendio di una giovinezza frastornata dall'eternità. Così mi brucio, è inutile, pensando essere altrimenti imporre limiti al disordine. Mi trascina sempre più frusto con un viso secco della sua infanzia verso un quieto e folle ordine. Il peso del mio giorno perso, immute ore di gaiezza, immuti istanti di terrore. Alla mia nazione, non popolo arabo, non popolo balcanico, non popolo antico, ma nazione vivente, ma nazione europea, e cosa sei? Terra di infanti, affamati, corrotti, governanti impiegati di agrari, prefetti codini, avvocatucci unti di brillantina e i piedi sporti, funzionari liberali caroglie come gli zii bigotti. Una caserba, un seminario, una spiaggia libera, un casino. Milioni di piccoli borghesi, come milioni di porci, pascolano sospingendosi sotto gli illesi palazzotti, tra case coloniali, scrostate, ormai, come chiese. Proprio perché tu sei esistita, ora non esisti. Proprio perché fosti cosciente, sei incosciente. E solo perché sei cattolica, non puoi pensare che il tuo male è tutto male, colpa di ogni male. Sprofonda in questo tuo bel mare, libera il mondo. Sprofonda in questo tuo bel mare. Sprofonda in questo tuo bel'pevo. Grazie a tutti.